Inizia 50, 6 sinistra, 30, 2 destra, apre 6 lunga. Buona fortuna. 5, 4, 3, 2, 1, via! 50, 6 sinistra, 30, 3 destra, apre 6 lunga, in 1 sinistra lunga. 5, in 3 destra, stringe, 50, 2 sinistra lunga. 50, 4 destra lunga, in taglia molto 5 sinistra, in 5 destra lunga, apre su crinale, in 5 sinistra molto lunga, in taglia molto 5 destra. 60, 6 sinistra, apre 30, 6 sinistra, in 5 destra stringe, 50, 6 sinistra, 150, 5 sinistra molto lunga, in 6 destra, in taglia 5 sinistra lunga, apre 100, 6 sinistra, 50, 6 sinistra su crinale, rallenta 50, 2 destra. In 2 sinistra lunga, in 3 destra, 4 sinistra, in 6 destra molto lunga, su crinale, 60. 6 sinistra lunga, stringe 4, in 6 destra. Tieni la sinistra su 30, 3 destra, stringe, in 4 sinistra lunga, in attenzione, 3 destra lunga, stringe 2. 100, 3 sinistra, 30, 2 destra lunga, apre su crinale, 30, 4 sinistra, in 5 destra, in 3 sinistra, apre 6, molto lunga, 30. Tieni la sinistra, in 2 destra lunga, 6 sinistra, in 3 destra lunga, apre 6, in 6 sinistra molto lunga, stringe 4. Tieni la destra su 50, 3 sinistra, stringe, in 4 destra, 30, 1 sinistra lunga, stringe. In 1 destra, in 2 sinistra, in 2 sinistra, in 3 destra, tieni la sinistra su 50, 2 destra lunga, stringe 1, stringe. 4 sinistra lunga, apre, 30, 2 sinistra. In 2 destra, in 2 sinistra lunga, apre, 50. 5 destra lunga, in 4 sinistra lunga, in 3 destra, stringe, in rallenta 5 sinistra, in 1 destra lunga, stringe. Apre, in 6 sinistra molto lunga, stringe 1. E, in 2 sinistra, stringe, in 2 destra, in 3 sinistra, in 4 destra, tieni la sinistra su 50, 2 destra lunga. In 5 sinistra, in 3 sinistra, stringe, 30. 5 destra lunga, 30, 4 sinistra lunga, apre su crinale, 30. 6 sinistra lunga, 30, 3 destra lunga, stringe. In attenzione, 6 sinistra su crinale, 3 destra, stringe, in 6 sinistra, in 4 destra, stringe, in 3 sinistra, stringe, 30. 5 sinistra, in 2 sinistra. 5 destra lunga, su crinale, in 4 sinistra, in 4 sinistra, lunga. 4 destra lunga, su crinale, 30. 6 destra, tieni la destra su 80. 6 sinistra, taglia, 150. 4 destra, apre su crinale, in 4 sinistra molto lunga, apre. In 6 destra lunga, 100. 6 destra lunga, apre su crinale, piatto. In 6 destra, 100. 6 sinistra, su crinale, lunga. In 5 sinistra, su crinale, 50. 4 destra lunga, in 5 sinistra. Tieni la sinistra, su 50. 4 destra, apre. 4 sinistra lunga, apre su crinale, 100. 5 destra lunga, apre 30. 4 destra lunga, apre su crinale, 80. Rallenta, 3 sinistra. Apre 5 lunga, 50. 6 destra, su crinale, 100. 6 sinistra, apre 100. Piatto lunga, crinale, 80. 5 destra, molto lunga, 50. 6 sinistra lunga, su crinale. In 6 destra, lunga. Tieni la destra, su 80. 6 sinistra lunga, 100. Centro piatto, su crinale, lunga. Su arrivo, 80. Allo stop. Allo stop. Allo stop. Allo stop. Grazie a tutti.